musica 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 mamma cobra sto facendo un cazzo di inversione cantino cazzo da strada quel trabicolo eh no ha tirato da farnevano apposta eeeh ma come laga qua musica ancora? smettiti di baciarmi il culo senza che mi fai addosso barboncino cazzo in due che mina ora che crinace stringe destra sul crinale 30 a cannone volo 20 50 2 sinistra salto occhio sul crinale si si la ho svantato la macchina praticamente sono senza paruti io sono solo senza metri vaffancula ciao cobra cosa fai la si è chiusa la portiera si è chiusa la portiera si è chiusa la portiera e non si è spaccata sei è giù sparticola se non sbaglio è giù sparticola quel bunker di beee aspetta ok mi sono fermato ahahah cosa chiede che non lo stavo scegomendo il bunker c'era c'era anche il tuning per farla ancora più larga se non sbaglio è questo ma quanto è cattiva è un sgorbettino cattivo è inquietante ci ho messo anche il turbofan a me sta ancora carica bello siamo quasi arrivati abbiamo quasi comprato la missione di merda perchè dove stiamo messino posto a tu la reti la vetti cosa rompi aspetta aspetta noi facciamo un lavoro sporco siamo i tiri a piedi dov'è il mio culo no che piove qua che palle aspetta che non ti viene niente questa ecco adesso arrivo a missili spianati aspetta spengo i fari per recuperare energia esatto adesso vuoi implementare i missili a ricerca su a paragon eeeh attenzione è stata la testa e lo sorpassa siiii guarda che prende anche la mia aspetta che prende madonna aspetta che lag ciao maledetto dammi la scia mi serve ok è distante cazzo sta arrivato nooo e te che mi abbasso in macchina così ha fatto l'aerodinamica orca madre per garantami il naso mi sono brincato una macchina in piedi ma è stata così stelta e veloce sta missione mamma mamma ma te che mi abbasso vado più veloce e perchè mi senti seguito tutto il paragon eeeh guardate il corpo qua sono il topolino io mamma che mi vado addosso e lo schiato tutto il parco che figlio perchè ci mette 30 anni di prendere sono fulgasso ma ma sembrava figlio però eeeh eeeh probabile ma che cazzo ma vedo cose che partono una corvette mi accuccio sempre di più no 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 ma no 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 ma che si gira con inte sta roba prova io mi schivo ecco schiattati madonna no ma che sei il portavalute un attimo un attimo si va ti ho girato Nooo! Dai in corvette! Tu sei stato banalino e si perde l'aerodinamica! No bastardo! Prosto colore che ho fatto finissimo! Vado a vinto sulla macchina! No! L'hai chitto! Mamma se dai sui benzinaio! Esplodevi in pieno! Maledetto! Corro con la valgitta! Scappo! E vado là! Qualcuno mi inculerà! No! Ecco! Salumi! Cancaro! Mi sca... Mamma! Mamma che mina! Aiuto! Sono dai messi i campi! Aiuto! Beh... Ma però come va? Ah si! La polizia! La polizia! Dove? Dove? No! Sotto polizia! Sfruttiamo reti per... Nooo! Ma che c'è la polizia? Cosa cazzo succede qua? Nooo! Eh... Forse Marco ha sperato un po' troppo! Ma è un cagliere... Oh! Ho persato! Capito! Guarda lei non ho visto! Era nascosto dalle erbacce di merda! Ah... Hai visto scantarti in laggare anche! Bumblebee! Roll out! Bumblebee! Ah sono io! Ciao! Dovrei essere io! Mi sono la macchina da... Mamma! Ma dai! Mamma a cagare! Eeeh! Marco che... Che sbattola! Torco! Ho perso il posteriore! Bravo! Bumblebee! Eeeh! Poi! Sbattola! Qua! Ma! Sbattola! Ma! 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 No, sei tutto fai, tutto fai, faiando! Ah, questa qua è quella bastarda che bisogna andare all'asservatorio! Cazzo! Stai sviolettata la macchina! Ah, guarda quanto ero dritto o no vai? Fatenata la parabolica! Ah, se ho trovato i tricinieri per terra non è quello mio! Qual girate? Mi sono girato! Sì, no sugli alberi però eh! L'ho fatto io! Sto prendendo solo che devo andare sugli alberi! Da! Ahia! Ci hai vietato! Ti ho tagliato! Anch'io volevo tagliarci la cura però ho sbagliato! Ah, aspetta! Forse questa me la ricordo anche io! Ah, abbiamo aggiunto l'area! Ah, no è qua? Ah, è qua! E' giusto ti ho scritto aspettare la squadra! Eh? Stiamoci così! Stiamoci così capo! Come? Così! Là! Oh! Lancia i micili tutto spiano eh! Va bene! Ostia, io sono inza a patate! Eccolo! Perchè mi interessa te lo so ma... Eh, mi sa che forse quello... Oh, Giacchino! Bob! Ciao, Bob! No! Due razzi con due di lui in casa morirai no? Ok, ok! You've got a fight on your hands with some angry weapons manufacturers! Bring down the convoy! Those arms dealers won't give up easy! Oh, dai! Esplodi! Oh, là! Bene! Devo andare a recuperare la roba adesso! Ok! Dov'è caduto? Guarda, guarda per la strada! Ma che ingresso che gli facciamo? Cazzo da palma! E' quello qua! E vai! Oh! Via! Arrivo! Ricordati, Marco, te hai 360 gradi, poi dò solo 180 dietro! Che merda! Mi sono già escapato! Eh, la mia macchina! Aspetta! Là, così! Libero anche un po' la strada! Uuuuuh! Aiuto! Non vedo più! Marco, tu guarda davanti e guarda dietro! Mi ha sabotato! Mi ha sabotato a te! Ahia, fanno male! Avanti! Eh, aspetta che se io sparo così mi spiego giù tu guarda! Eccolo! Eccolo! Non fammi vomitare, grazie! Non siamo sull'Avenger! Un po' di sboccamento precoce! No, ma non evitarli! Eh, sono un pezzetto, altrimenti non ti divertiamo un straccio. Giusto, allora li aspettiamo qua al barco. Mi stai smitragliando le orecchie. Che cosa credi? Andiamo a passare il nonnetto. Si, così muoio. Che non rientra nella videozione. Il cover si sposta. Oh, preso con le altre patate! Si! Davanti! Dietro! Davanti! Aia, fanno male! C'è barco! Patate! Noi li abbiamo ammazzati tutti! Eh, non aspettiamo. Aspetta che altoni dietro allora! Si, aspetta che ci cagliamo sotto qua. Davanti! Non posso! Per chi può sparare davanti, guarda! Che cazzo! Vedo cose. Dietro! Vedo! Davanti! Provami le incisioni, bastardo. Vai! Il pezzo è per il 2. Davanti! Altro! Ancora! Infatti, cosa ho detto? Non fa un cazzo, insomma. Guardo a caso. Il piano che... eh. Ma... Mamma, questo era vicino! Ma... Ecco mia! Il punto che viene traffitto... Per subire danno! Sì, appunto, subitragliato! Canto! Macchina! Sterne, serbatoio, tutto quel capo che volete distruggete! Adesso puntate in avanti! Fermatemi un attimo con esplosioni! Adesso bisogna far fuoco! A tutto quello che c'è? Tutto quello che si muove! Soprattutto questo è quello che si muove! Agire, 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 agire! Aspetta! Devo smitragliare le... Le orecchie! Elicottero! Tutto, tutto, tutto! Quello che si muove qua! Mamma, quello è vicino! Ops! Occhio! Aia! Aia! Guarda che si muore qua, eh! Aia! Io morirò presto! Aia! Mi fanno male! Mi metti a vantaggio mio! Mi fa male il fisico! Sono leggermente... Ok! Vedete, vedete che mangio un snack! Sì, sì! Mi sono messo qua apposta! Giboto! Snack! Eh! Giboto! Vabbè! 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 Vediamo! Vabbè! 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 Sì! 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 ah! Vabbè! è poco! Prendi quello a fianco! Noooo! Vabbè! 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 solo perché ho appunto no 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 quello lì l'altro quello che costa un milione e otto ed è in evidenza fino a fatto marco è già la base correttiva la gente addio allora c'era il poliziotto è così quasi lo prenderò si è lo pompo e lo cassino tutto buona fortuna popparlo perché guarda dove sono in cotanta chiaponia però c'è il suono della westgate in rilascio sto mezzo qua come l'apolo no un po meno adesso non facciamo paragoni troppo azzardati l'ho tolto il filtro dell'aria si sentiva e sono del turbo io non si sente più perché sa perché un turbo sarà bloccato che una volta sentivi la faccia da essere volumetrico adesso senti volumetrico devi dire fumare adrio senti proprio che lavoro male a macchina direi se il fumo nero rispetto al solito qualcosa non va è sempre fatto un po' di fumo nero ma quello che è il lieve fumo nero ci può anche stare perché l'hai rimappata e l'hai liberata esatto esatto però non è che si riempia molto velocemente ma cazzo hai lo scarico, l'aspirazione per terra davanti davanti che butta verso per terra così quando passi aspiri su tutto no è davanti sotto il cofano cioè sotto la fessura del cofano io lo so la maggior parte sono lì o quasi tutte sono che puntano verso davanti sulla griglia però allora o si è buccato l'intercooler o mi sembra strano sfiaterebbe spero mai il tuo compleanno cazzo ci darò un'occhiata spero mai di sistemarla anche prima sinceramente spero mai mi chiami prima del tuo compleanno no lunedì vedo se domani riesco a mettere via trattore che finisco lunedì mi fermo dal meccanico la sera e dico se può farmi una diagnosi al volo che palle poca pupini ha ripensi con gli uomini è passato in cui poi ho frenato guarda che se quasi ripassa è passato in questo marco di cui poi neanche l'ho visto pupini mi trovo dal video oh mio salto ma c'è un'eserro di me non è un'eserro di me non è un'eserro di me non è un'eserro di me che paca addio dove è uscito addio uno spawner si è passato stavo passando in una parte per compare lui bel peso oh oh no la macchina mi serve dai ehi no è z una persona cappa 6 che corazzata la macchina ma che volantini che c'è sto qua all'interno di stu negozio oh ilala mommah u gnala mommah ti è compito sotto anche lui ti è mezzi i coglioni per fortuna c'era il paletto eh sono frenato ti ho visto io questo no io ci ho formato un negozio per non cancellare il punto ops vabbè qua davanti aspetta Ma che cazzo è sto qua, questo cazzo coglioni di merda Signori signori, no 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 Volevo fare i stealth io sto guai Io faccio col silenziato e ucciso fuori le guardie, no? Eh sì, perché qualcuno che arriva là smitragliando e lanciando le granate è silenziato Perché hai fatto fuori la macchina di cobra? Non era di cobra Sì Nessuno era suo No Cobrino? No Prova di sì Cobra sta alimentando le guardie stealth Vedete dove cacchio è È girata verso di noi Ah è super in alto, mi sa Cazzo Io non riesco a vederla Io sì, cioè so dove sono Dai vaffaculo Avevo solo un compito, dai, se no Ecco Far fuori le guardie, me le hai rubato Vabbè Entriamo dai su Ah, sono caduto Entra dentro la casa, va bene Ficilia, pompa Ok, andiamo a sto pompa Ero messo anche in mezzo ai boschetti qua Con permesso Dai che arrivo Perché c'è la polizia? Perché c'è la polizia? Sì E' un po' di sverte sto Oh, guarda che bello Ciao messicana E' entrato col fiscile a pompa Porca puttana Eh? Eh? Vabbè, niente, arrivo Che caccia è la caccia di sicuris Ah, qua Ah, proprio là C'è, è bella vista anche Ma A posto? Sì Sì Out of the ball Abbiamo più elicotteri E merda Attorno Che resta Sì Allora, anche la macchina sbagliata Tanto per cambiare Oh Mi tocca il Ancuno Io prendo questa Anche io Adesso con me E poi non diventa più Non sparare Non fa niente Non sparare Suo macchinino Eh Posso riparare questa macchina Prima Non è blindata Prima questa macchina Merda Non so che macchina sia È una macchina È la mia Non so di chi sia È sempre la mia Posso Ti devo tornare a prendere? No, no, no Ho preso la blindata io Esatto Eh, perché la mia Era troppo distante Avevo iniziato a farmi Le chiappe quadre È per cui ho diventato Molto sulla mia Cioè Non sulla mia mia Però sulla mia questa Eh Il sub Quello blindato Guarda che perde aria Questa macchina Qua Qua Comunque Ecco Devo guardare I porti di compressione Porca merda Vedai 10.000 dollari Per Per essere associato Marco Entra qua Oh, esploso un finestrino Oh, guarda Da parte Esploso Aio Penne Porca merda Ok Siamo arrivati Avanti qua Dopo prendiamo la mia auto Non ho più un finestrino Non ho più un portiere Non ho più un cazzo Puta macchina E' un attenzione Ma ci pende gusta Quel birugino Dai perché corre Ma fermiamaci qua Ora tipo 1200 cavalli Tranquillamente Cazzo il treno Ma si? Ah ma qua non passa Sì che passa È vero Sei morto Eh ora si È integra Metta che prendiamo anche l'altro portiere Zero portiere È una ruota Che cazzo Che cazzo Che cazzo Puttana merda Sono ancora qua Sì c'era uno prima Ma perché cazzo sparano? Eh Eh Forse abbiamo la loro roba Eh Cioè mi fa logico no? E con questo abbiamo concluso Grazie dell'attenzione E arrivederci Della raga Cazzo